Ancora una giornata campale in eccellenza Girone A. Il duello a distanza tra Licata e Canicattì continua a proporre e propone due scontri, il cui esito potrebbe dare una prima indicazione per la lotta finale. Mentre il Licata infatti non dovrebbe avere problemi a superare Aldino Riotta e il Città di Caccamo, per il Canicattì sarà più difficile battere l'Alcamo Catella. Infine in trasferta anche il Pro Favara sul campo del Dattilo alla ricerca di un risultato positivo. Cambiando categoria in promozione Girone A, niente trasferta per il solito gruppo di tifosi dell'Olimpica Acregas, che solitamente seguono con trepidazione le trasferte dei propri beniamini. Lo stadio di Partinico non ha l'agibilità, per cui le tribune rimarranno chiuse per disposizione della locale questura. Intanto la squadra che durante la settimana ha preparato questa trasferta nel migliore dei modi dovrà rinunciare al difensore La Rocca appiedato dal giudice sportivo per una giornata. Al suo posto dovrebbe essere impiegato Chiazzese, che si è aggregato in queste ultime settimane, ma su questa scelta il tecnico Giovanni Falzone scioglierà la riserva qualche istante prima di mandare in campo l'11 titolare. Per il resto non dovrebbero esserci problemi di sorta. Come si ricorderà, la gara d'andata giocata all'Esseneto terminò con la vittoria biancazzurra per 2-1, con reti di Locurto e Falsone. Di contro una squadra giovane sulla strada dell'Olimpica Acregas, che farà di tutto per ostacolare il cammino biancazzurro. Arbitro della partita sarà Alessandro Angelo di Marsala, il quale verrà assistito da Giuseppe Lugaro e Fabrizio Ferrara, entrambi di Palermo. Infine una notizia che riguarda la sezione AIA di Agrigento. In questo weekend ci sarà l'esordio assoluto nel campionato di promozione per il giovane arbitro agrigentino Giulio Geraci, il quale è stato chiamato a dirigere la gara Ciclope Bronte Villafranca Messina. Battesimo di fuoco invece per l'esordiente Daniele Ballacchino di Licata, che avrà il compito di dirigere la gara di terza categoria tra Ioppolo e Virtus Realmonte. Ricordiamo che la sezione AIA di Agrigento del presidente Gero Drago conta 170 associati ed è presente in ogni organico, dalla Serie A sino alle categorie dilettantistiche.